Mela Giardino Giardino Insegnante Insegnante Formiga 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 Muta Vaca Muta Vaca Muta Vaca Muta Vaca Maiale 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 Orso Urso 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 Topo Rat Leone Pion Leone Leone Pion Leone Pion Mela Mela Messina Mela Messina Giardino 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 Insegnante Professor Insegnante Professor Formiga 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 conservare, manter orso, urso, urso topo, rato, topo, rato leone, peão, leone, peão volpe, reposa volpe, reposa volpe, reposa volpe, reposa gato, gato, gato gato, gato gato, gato coniglio, quello, coniglio, quello, coniglio, quello, coniglio, quello, rana, rai, rana, rai, rana, rai, rana, rai, cavallo arrabbiato cane orologio porta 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 aula sala de aula aula sala de aula aula sala de aula Aula Sala di aula Volpe Reposa Volpe Reposa Gatto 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 Coniglio Coelho Coniglio Coelho Rana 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 Cavallo Cavalo Cavallo Cavalo Arrabbiato Bravo Arrabbiato Bravo Cane Cão Cane Cão Orologio Relógio Orologio Relógio Porta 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 Aula Sala de aula Aula Sala de aula Sede Cadeira Sede Cadeira Sede Cadeira Sede Cadeira Parimento Parimento Ciao Parimento Ciao Parimento Ciao Ciao Lezione Bissau Lezione Bissau Lezione Bissau Lezione Bissau Libro Livro Amico Amiga Amico Amiga Amico Amico Amiga Alumno Aluna Aluno Aluna Aluno Aluna Aluna Scrivania Mesa Scrivania Mesa Scrivania Mesa Scrivania Mesa Gesso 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 Fiore Flor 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 Corpo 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 Cedia Canaira Cedia Canaira Parimento Parimento Show Lezione Visão Lezione Visão Libro Libro Livro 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 Amigo Amiga Amigo Amiga Aluno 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 Flore Corpo Dito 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 Dedo Bracho Bracho Braço Bracho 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 Braço Mano Mão Mano Mão Mão Mano Mão Orecchio Uralha Orecchio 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 Occhio Olho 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 Naso Nariz Naso Nariz Naso Nariz Naso Nariz Bocca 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 Piede P P' Piede Pэ Piede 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 collar Pskosso Collo Pskosso Collo Pskosso Collo Pskosso Cibo Comida Cibo Comida Cibo Comida Cibo Comida Dito Dedo Dito Dedo Braccio Braço Braccio Braço Mano Mão Mano Mão Orecchio Uralha Orecchio Uralha Occhio Olho Olho Naso Nariz Naso Nariz Bocca Boca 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 Piede Pé Piede Pé Collo Pesco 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 Collo Pesco Cibo Comida Cibo Cibo Comida Cibo Comida Pollo Frango Pollo Pollo Frango Pesce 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 Manzo Carn Manzo Carn Manzo Carn Manzo Carn Pane Pão Pane Pão Pane Pão Pão Uovo Ovo Uovo Ovo Uovo Uovo Ovo Ovo dos caramella dos caramella dos arriso arroz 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 zuccher o açucar zuccher o açucar zuccher o açucar zuccher o açucar marmelata geleia marmelata geleia marmelata geleia marmelata geleia pollo frango pollo frango pesce peixe peixe manzo carne manzo carne pane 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 pão uovo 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 u gelaya acqua latte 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 spieczęte drzkupa spieczęte drzkupa spieczęte drzkupa spieczęte drzkupa marrone castaño marrone castaño marrone castaño marrone castaño conoscere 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 vedere vejo vedere vejo vedere vejo vedere Dere. Vejo. Partire. Vai. Partire. Vai. Partire. Vai. Partire. Vai. Raccontare. Contar. Raccontare. Contar. Raccontare. Contar. Raccontare. Contar. Bella. Bonita. Bella. Bonita. Bella. Bonita. Ascolta. Osso. Ascolta. Osso. Ascolta. Usso. Ascolta. Usso. Acqua. Agua. Acqua. Agua. Latte. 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 Spiacente. Desculpa. Spiacente. Desculpa. Marrone. Castanho. Marrone. Castanho. Conoscere. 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 Vejo. Vedere. Conoscere. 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 Con Bella. Bonita. Ascolta. Usso. Ascolta. Usso. Venire. Vagna. Venire. Vagna. Venire. Vagna. Venire. Vagna. Stare in piedi. Ficar de pé. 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 Aiuto. Succo. Aiuto. Succo. Aiuto. Succo. Aiuto. Succo. Dire. dire vizier dire vizier dire vizier dire vizier autunno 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 Siderci Siderci Chiamata Guarda Amaro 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 Venire Venire Stare in piedi Ficar de pé Stare in piedi Aiuto Socorro Dire Dizer Dire Dizer Autunno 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 Sedersi Sentar Sedersi Sentar Chiamata Chiamata Ligas Chiamata Ligas Guarda Veja Guarda Veja Amaro Amarbo Amaro Amarbo Friggere Frittar Friggere Frittar Arrendere Facile Fasso Arrendere Fasso Arrendere Fasso Arrendere Fasso GAMBA PERNA GAMBA PERNA GAMBA PERNA ACQUISTARE COMPRAR ACQUISTARE COMPRAR ACQUISTARE COMPRAR ACQUISTARE COMPRAR INFORNARE ASSAR INFORNARE ASSAR INFORNARE ASSAR INFORNARE ASSAR DADO VATES DADO VATES DADO VATES DADO VATES VOLERE QUER VOLERE QUER VOLERE QUER VOLERE QUER VOLERE SERVER VOLERE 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 toc giocare toc giocare toc rendere faso rendere faso avere tir avere tir perna acquistare acquistare infornare assar dado vades volere quer bollire ferver bollire ferver correre cor correre cor giocare toc giocare toc taglio cortar taglio cortar taglio cortar taglio piangere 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 suori choro saltare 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 Grazie. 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 Obrigado. Indossare. Vestem. Indossare. Vestem. Indossare. Vestem. Indossare. Vestem. Aspettare. Esperar. Aspettare. Esperar. Aspettare. Esperar. Catturare. Puigas. Capturare. Puigas. catturare, pugas, catturare, pugas, nuvoloso, nubuado, nuvoloso, nubuado, nuvoloso, nubuado, danza, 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 danza. danza, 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 taglio, kurtar, taglio, kurtar, piangere, suoro, piangere, suoro, saltare, saltar, saltare, saltar, cantare, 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 grazie, obrigado, grazie, obrigado. indossare, vistai, indossare, vistai, aspettare, esperar, aspettare, esperar, catturare, catturare, pugas, catturare, pugas, nuvoloso, nubuado, nuvoloso, nubuado, danza, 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 lavaggio, lavar, lavaggio, lavar, lavaggio, lavar, lavaggio, lavar, fermare, par, fermare, Part Fermare Part Fermare Part Disegnare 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 Caminare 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 notare dopo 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 giù vai se giù vai se giù vai se tempo meteorologico clima tempo meteorologico clima tempo meteorologico clima tempo meteorologico clima morire musca volare mosca volare mosca volare mosca volare mosca Lavaggio Lavar Lavaggio Lavar Fermare Par Fermare Par Disegnare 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 Caminare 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 Notare Nadar Notare Nadar Dopo Depois de Dopo Depois de Giù Baixa Giù Baixa Tempo meteorologico Clima Tempo meteorologico Clima Morire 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 Volare Mosca Volare Mosca Viola Rosse Viola Rosse Viola Rosse Viola Rosse Di Por Di Por Di Por Di Por Presto Siedo Presto Siedo Presto Siedo Presto Gravata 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 Su Fora Su Fora Su Fora Su Fora Fora Fora, sopra, in, sopra, in, sopra, in, piace, gustar, piace, gustar, piace, gustar, vivere, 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 molto, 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 freddo frio freddo frio freddo frio freddo frio viola roccia viola roccia di por di por presto cedo presto cedo cravata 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 su fora su fora sopra em sopra em piace gustar piace gustar vivere vivere viver vivere viver molto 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 freddo freddo frio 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 asciutto seco asciutto seco cedo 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 pieno bene bene boa bene boa bene bene boa ancora novamente ancora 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 novamente con lì Presente Sparco Sujo Sparco Sujo Sparco Sujo Sparco Sujo Piccolo Pequeno Piccolo Piccolo Pequeno Piccolo Pequeno Veloce Veloces Veloce Veloces Veloce Veloces Veloces Grande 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 Asciutto Secco Asciutto Secco Pieno Sceio Pieno Sceio Bene Bene Boa Bene Boa Ancora Novamente Ancora Novamente Lieto Lieto Feliz Lieto Feliz Presente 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 Sparco Sujo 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 Pequeno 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 Veloce Veloces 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 Male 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 Solo Sozinho Solo Sozinho Solo Sozinho Solo Sozinho adesso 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 ora pulito limparlimpo pulito limparlimpo pulito limparlimpo pulito limpar limpo nel ei nel ei nel ei nel ei triste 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 dolce dos dolce dos dolce dolce dos facile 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 corto baixo alto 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 Male, mau, male, mau, solo, sozinho, solo, sozinho, adesso, agora, adesso, agora, pulito, limpar limpo, pulito, limpar limpo, nel, em, nel, em, triste, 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 dolce, doce, dolce, dolce, doce, facile, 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 corto, vaso, corto, vaso, alto, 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 out, restare, fic, restare, fic, restare, fic, restare, fic, difficile, difficult, difficile, Difficio Difficile Difficio Difficile Difficio Giovane Jovem Giovane Jovem Giovane Jovem Giovane Jovem Mossa Mover Mossa Mover Mossa Mover Mover Lungo Lungo Lento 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 Giallo Amerello Giallo Amerello Giallo Amerello Giallo Amerello Povero Caldo kindz vecchio vecchio Velu Vecchio Velu Vecchio Velu Restare Fic Restare Fic Difficile Difficio Difficile Difficio Giovane Jovem Giovane Jovem Mossa Mover Mossa Mover Lungo Longo Longo Lento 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 Giallo Amarello Giallo Amarello Póvero Pópto Póvero Pópto Caldo Caldo Quent Caldo Quent Vecchio Velho Vecchio Velho Verde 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 Cinzento, grigio, cinzento, grigio, cinzento, grigio, cinzento, blu, azul, blu, azul, blu, azul, colore, cor. Colore, cor, colore, cor, colore, cor, capra, bode, capra, bode, capra, bode, il petto, peito, il petto, peito. Il petto, peito, peito. Elefante, ufans. Elefante, ufans. Elefante, ufans. Elefante, ufans. Serpente Delfino Cofino Delfino Verde Verde Nero Preto Grigio Cinzento Blu Azul Blu Azul Colore Cor Colore Cor Capra Bode Cabra Bode Il tetto Peito Peito Elefante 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 Serpente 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 Delfino Cofino Delfino Cofino Hanedra Pach Hanedra Pach Hanedra Pach Hanedra Pach Bagnato Pele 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 Tle Pele Pach Pach Pele Pele Basso Vasso Spalla Ombro Spalla Ombro Spalla Ombro Spalla Ombro Dente Viänt Dente Dente Viänt Dente Dente Ginoacchia Joelho G Ginoacchia Joelho Ginoacchia Joelilho Gomita Cotovello Gomita Cotovello Gomita Ctovello Gomito Ctovello Dito del piede Virdupè Dito del piede Virdupè Dito del piede Virdupè Dito del piede Virdupè Pollice Pulgar Pollice Pulgar Pollice Pollice Pulgar Indietro Dvolta Indietro Dvolta Indietro Dvolta Indietro Dvolta Hanedra Pato Hanedra Pato Bagnato Molhado Bagnato Molhado Basso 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 Spalla Ombro Spalla Ombro Dente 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 Ginocchio Gioelho Ginocchio Gioelho Gomito Ctovello Gomito Ctovello Dito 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 Piede Firdupè Dito Del Piede Firdupè Pollice Polgar Pollice Polgar Indietro De Volta Indietro De Volta Stomago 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 Dentista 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 Medico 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 Infermiera Poliziotto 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 Polizial Pompiere Formvario Pompiere Formvario Pompiere Formvario Pompiere Formvario Parte inferiore Inferior parte inferiore, inferiore lavoro Lavoro. Travalho. Travalho. Lavoro. Travalho. Lavoro. Travalho. Família. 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 Família Nonno Avô Nonno Nonno Avô Nonno Avô Estômago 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 Dentista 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 Médico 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 Infermiera Infermeira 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 Poliziotto Policial Poliziotto Policial Policial Bombeiro Pompiere Bombeiro Parte inferiore Inferior Parte inferiore Inferior Lavoro Travalho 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 Família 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 Nanna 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 País País Genitori País Genitori País Madre Padre Mæi Padre Padre tiu zio zia figlio figlio figlia nipote sobrinha nipote sobrinha nipote sobrinha nipote sobrinha tacuino caderno tacuino tacuino caderno tacuino caderno nonna avô nonna avô genitori paix genitori paix madre mai madre mai padre pai padre pai zio zio tiu zio tiu zia tia zia tia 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 usb tia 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 Borsa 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 Forbiti Tesoras Forbiti Tesoras Forbiti Tesoras Forbiti tesoras matita lápis matita lápis matita lápis matita lápis gomma per cancellare apagador gomma per cancellare apagador gomma per cancellare apagador gomma per cancellare apagador righello régua righello régua righello régua righello régua cola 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 colla cola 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 lo pent franceses franceses Café da manhã Jantar Cocina Cozinha Borsa Borsa Forbit Tesouras Matita Lápis Matita Lápis Goma per cancellare Apagador Goma per cancellare Apagador Righello Regua Reghello Regua Colla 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 Prima colazione Café da manhã Prima colazione Café da manhã Pronto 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 Almoço Cena Chantar Cena Chantar Cucina Cozinha Cucina Cozinha Piatto Placa Piatto Placa Piatto Placa Piatto Placa Forchetta Darf Forchetta Darf Forchetta Darf Forchetta Darf Coltello Faca Coltello Faca Coltello Faca Coltello Faca Verdura Vegetal Verdura Vegetal Verdura Vegetal Verdura Vegetal Pepe Pimenta Pepe Pimenta Pepe Pimenta Pepe Pimenta Maiale Carne de porco Maiale Carne de porco Maiale Carne de porco Maiale Carne de porco Sandwich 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 Abiti Rompas Abiti Rompas Abiti Rompas Abiti Rompas Capello Chapeo Capello Chapeo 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 Chapeu Stivali Tsuitairas Stivali Tsuitairas Stivali Tsuitairas Tsuitairas Piatto piatto, placa, piatto, placa, forchetta, garf, forchetta, garf, coltello, facca, coltello, facca, verdura, vegetal, pepe, pimenta, pepe, pimenta, maiale, carne di porco, maiale, carne di porco, sandwich, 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 habiti, rompas, habiti, rompas, capello, chapeo, capello, chapeo, stivali, chuteiras, stivali, chuteiras, gona, saia, gona, saia, gona, saia, jaka, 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 camicia camisa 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 pantaloni calza pantaloni calza pantaloni calza pantaloni calza costoso caro costoso caro costoso caro costoso caro calcio fútbol calcio calcio fútbol calcio fútbol bicicletta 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 Pallavolo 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 Punto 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 chiedere pregunz chiedere pregunz chiedere pregunz chiedere pregunz gonna saia gonna saia giacca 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 camicia camisa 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 pantaloni calça pantaloni calça costoso caro costoso caro calcio fútbol calcio fútbol bicicletta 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 pallavolo vulaibol pallavolo vulaibol punto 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 chiedere pregunz chiedere pregunz leggere leer leggere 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 provare esprimentar provare experimentar provare experimentar provare experimentar cucinare cozinhar cucinare cozinhar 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 capire compriendo capire compriendo capire compriendo capire compriendo scrivi, escrever, scrivi, escrever, scrivi, escrever, scrivi, escrever, pensare, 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 pensare Pensar Parlare Falar Parlare Falar Parlare Falar Parlare Falar Squillare Anel Squillare Anel Squillare anel squillare anel riempire preenchire riempire preenchire riempire preenchire riempire preenchire lode ilugiu lode ilugiu lode ilugiu lode ilugiu leggere lire leggere lire provare esprimentar provare esprimentar cucinare cozinare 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 capire compreendo capire compreendo scrive scrive escreve escreve pensare pensar pensare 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 parlare Falar Parlare Falar Squillare Anel Squillare Anel Riempire Preenchir Riempire Preenchir Lode Elogio Lode Elogio Arrivo Chegar Arrivo Chegar Arrivo Chegar Arrivo Chegar Modificare Mudança Modificare Mudança Modificare Mudança Modificare Mudança Bere Bambida Bere Bambida Bere Bambida Bere Bambida L'ебis fonts Bambidas 말 Maures د left Umbuds Sat Destroy H kimchi fat Kòriti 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 Vesce contagem bisogno precisar bisogno precisar bisogno precisar bisogno precisar dare dar dare dare dar dare dare risposta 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 risponda imparare aprender imparare aprender imparare Aprender Imparare Aprender Finire Terminar Finire Terminar Finire Terminar Finire Terminar Arrivo Chegar Arrivo Chegar Modificare Mudança Modificare Mudança Bere Bebida Bebida Enseñare Ensinar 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 Contare Contagem Contare Contagem Bisogno Precisar Bisogno Precisar Dare Dar Dare Dar Resposta Responda Resposta Responda Imparare Aprender Imparare Aprender Finire Terminar Finire Terminar Mangiare Mangiare Comer Mangiare Comer Mangiare Comer Riposo Descansar Riposo Descansar Riposo Descansar riposo descansar pagare pargar pagare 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 studia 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 stud uso usar uso usar uso usar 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 tritare ottenere ottenere trova incontrar trova trova encontras interruptore interruptore interruttore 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 crescere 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 Crescer Mangiare Comer Mangiare Comer Riposo Descansar Riposo Descansar Pagare Pagar Pagare Pagar Estudia Estude Estudia Estude Uso Usar Uso Usar Tritare Costeleta Tritare Costeleta Ottenere Peg Ottenere Peg Trova Encontrar Trova Encontrar Interruptore Interruptor Interruptore Interruptor Crescere Crescer Crescere crescer dipingere pintura dipingere pintura dipingere pintura dipingere pintura prendere Leva Prendere Leva Prendere Leva Prendere Leva Speranza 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 Sorriso, sorridere, sorriso, sorridere, sorriso, sorridere, sorriso, sorriso, sorridere, sorriso, turno, virar, turno. Virar. Turno. Virar. Spingere. Impurrar. Spingere. Impurrar. Spingere. Impurrar. Seguire. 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 Preoccupazione. preoccupazione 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 dormire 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 odiare dipingere prendere leva speranza sorriso sorridere sorriso turno turno spingere empurrar seguire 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 preocupazione preoccupazione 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 dormire odiare scusa con licenza scusa con licenza sognare sonho sognare sonho sognare sonho sognare sonho vendere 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 prendere um prestito vendere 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 grito gritares grito gritares grito gritares amore amorOro Amore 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 Amoreàng godere, apreciar, godere, apreciar, godere, apreciar, godere, apreciar, tirare, puxar, tirare, puxar, tirare, puxar, guidare, dirigir, guidare, dirigir, guidare, dirigir, uccidere, mat, uccidere, mat, uccidere, mat, uccidere, mat, scusa, con licenza, scusa, con licenza, sognare, sonho, sognare, sonho, vendere, vender, vendere, vender, prendere un prestito, pedirem prestato, prendere un prestito, pedirem prestato, grido, gritar, grido, gritar, amore, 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 godere, apreciar, godere, apreciar, tirare, puxar, tirare, puxar, guidare, dirigir, guidare, dirigir, uccidere, mat, uccidere, mat, spazzola, scova, spazzola, scova, scova, spazzola, scova, spazzola, scova, perdere, signorita, perdere, signorita, perdere, signorita, perdere, signorita, o rompere, pausa, o rompere, pausa, invitare, convite, invitare, convite, invitare, convite, raccogliere, scogliere, raccogliere, scogliere, raccogliere, scogliere, raccogliere, raccogliere, Escolher, raccogliere, escolher, dai un'occhiata, verifica, dai un'occhiata, verifica, dai un'occhiata, verifica, transportare, passaggio, passar, passaggio, passar, passaggio, passar. Passaggio Passar Ventoso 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 Posta Enviar Posta Enviar Posta Enviar Posta Enviar Spazzola Escova Spazzola Escova Perdere Signorita Perdere Signorita Rompere Pausa Rompere Pausa Invitare Convite Invitare Convite Raccogliere Scogliere Raccogliere Scogliere Dai un'occhiata Verifica Dai un'occhiata Verifica Transportare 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 Transportar Passaggio Passar Passaggio Passar Ventoso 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 Posta Enviar Posta Enviar Brutto Feio Brutto Feio Brutto Feio Riedere Ridere Rir Ridere Rir Ridere Rir Rick Mostrare Exposição Mostrare Exposição Mostrare Exposizione Mostrare Exposizione Sofio Golpe Sofio Golpe Sofio Golpe Sofio Golpe Visita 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 Metere Colcar Metere Colcar Metere Colcar Metere Colcar Tenere Aguarde Tenere Aguarde Tenere tenere inviare mandar aquila asparo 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 bruto feio bruto feio ridere rir ridere rir mostrare exposição mostrare exposição sofio golpe sofio golpe visita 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 metere mettere colocar mettere colocar tenere aguarde tenere aguarde enviare mandar enviare mandar aquila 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 asparo asparo di dispessore grosso attraverso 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 malato Eu vou malato. Eu vou acedato. Consid? Acetato. Consid? Acetato. Consid? Acetato. Consid? tutti e due tutti e due arretrato per detrás arretrato per detrás arretrato arretrato per detrás arretrato per detrás débole fraco débole fraco débole fraco débole fraco presto rápido presto rápido presto rápido presto rápido barbiere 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 Vervairo. In giro. Por aí. Dispessore. Grosso. Dispessore. Grosso. Atraverso. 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 Malato. Eu vou. Malato. Eu vou. Acetato. Concedo. Acetato. Concedo. Tutti e due. Ambos. Tutti e due. Ambos. Arretrato. Para trás. Arretrato. Para trás. Débole. Fraco. Débole. Fraco. Presto. Presto. Rápido. Rápido. Presto. Rápido. Barbiere. Vervairo. Barbiere. Vervairo. in giro per i in giro per i forte forze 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 dietro a e tras dietro a atras dietro a atras dietro a atras destra certo destra certo destra certo destra certo magro fino magro finum magro finum magro finum affamato cofom affamato cofom affamato cofom affamato cofom a buon mercato varato a buon mercato varato a buon mercato varato a buon mercato varato Fumo. Fumaça. Fumo. Fumaça. Fumo. Fumaça. Fumo. Fumaça. A pena. Somente. A pena. Somente. A pena. Somente. Buco. Buracum. Serratura. Trencar. Serratura. Trencar. Serratura. Trencar. Serratura. Trencar. Serratura. Trencar. Serratura. Trencar. Forte Dietro a Detra Certo Magro Finum Magro Finum Affamato Conform Affamato Conform A buon mercato Vratu A buon mercato Vratu Fumo Fumaça Fumo Fumaça A pena Somente A pena Somente Buco Buraco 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 Serratura Trancar Serratura Trancar Insieme Juntos Insieme Juntos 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 Insieme Juntos Romanzo Romance Romanzo Romance Romanzo Romance Romanzo Romanz Prima Ent Prima Ent Prima Ent Prima Ent Assente Ausente Assente Ausente Assente Ausente Assente Ausente Il giro Volta Il giro Volta Il giro Volta Il giro Volta Vitória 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 Fortuna Passo negrau passo negrau passo negrau punto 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 continuar Ponto Copia Casal Copia Casal Copia Casal Copia Casal Insieme Juntos Insieme Juntos Romanzo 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 Prima Antes Prima Antes Assente Ausente Assente Ausente Il giro Volta Il giro Volta Vitória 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 Fortuna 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 Coppia Casal Coppia Casal Umano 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 Ufficiale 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 Farfalla Burbletta Farfalla Burbletta Farfalla Burbletta Burbletta Torre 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 sposare contro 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 ponte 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 tesoro vivo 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 viaggio viagem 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 humano UFICIAL FARFALLA TORRE TORRE SPOSARE CONTRO CONTRO CONTRA PONTE PONT PONTE PONT TESORO CRIDA VIVO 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 VIAGIO VIAGEM VIAGIO VIAGEM SELVAGIO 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 PISELLO IRVIGLIA SEGRETO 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 CHIARO CLARO CHIARO CHIARO CLARO CHIARO CLARO CATCHA COÇAR CATCHA COÇAR CATCHA CATCHA COÇAR MENZUNGA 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 MENTIRA MENZUNGA mentira, menzogna, mentira, orgoglio, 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 bombar, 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 pasto, refeição, pasto, refeição, joia, algria, joia, algria, joia, algria, joia, algria, selvaggio, selvagem, selvagem, pisello, ervilha, pisello, ervilha, segreto, segredo, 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 chiaro, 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 claro, caccia, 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 c Orgolho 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 Bomba Bombiar Bomba Bombiar Pasto Refeição Pasto Refeição Joia Alegria Joia Alegria Capo Patrão Capo Patrão Capo Patrão Capo Patrão Messaggio Messagem Messaggio Messagem Messaggio Messagem messaggio colpire assurtar sangue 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 moneta mueva moneta mueva moneta mueva palestra academia palestra academia palestra academia palestra academia enorme imenso enorme imenso enorme imenso enorme imenso abaiare latido abaiare latido abaiare latido abaiare latido trigione prison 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 palco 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 Capo Patrão Capo Patrão Messaggio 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 Colpire Acertar Colpire Acertar Sangue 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 Moneta Mueva Moneta Mueva Palestra Academia Palestra Academia Enorme Imenso Enorme Imenso Abaiare Latido Abaiare Latido Trigione Trigione Prisão Trigione Prisão Palcoscenico Palco Palcoscenico Palco Vot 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 costa muscolo muscolo programma cronograma fresco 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 herói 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 guardia guarda guardia guarda guardia guarda guardia memoria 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 balle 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 Vuol Imagine Immagine Invagine ImmagORE Immagine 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 Votazione Vot Votazione Vot costa muscolo programma cronogramma fresco eroe guarda guardia memoria memoria valle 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 imagine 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 paura medo paura medo paura medo medo paura medo floresta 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 esame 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 FABRICA FEMINA FEMMINA Pazzo LOCU Pazzo LOCU Pazzo LOCU PIPA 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 OSSO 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 CONTANTI DINHEIRO CONTANTI DINHEIRO CONTANTI DINHEIRO CONTANTI DINHEIRO CIOTOLA TIJELA CIOTOLA TIJELA TIJELA CIOTOLA TIJELA CIOTOLA TIJELA CONFESSI DINHEIRO TIJELA TIJES PIJ 같은 TIJU fabbrica femmina pazzo loco aquilone osso contanti dinheiro ciotola tigela tigela penne tartaruga coraggioso bravo coraggioso bravo coraggioso bravo coraggioso bravo pregare urat pregare urat pregare urat pregare urat Aereo Elnav Cura Squalo Tubarão Squalo Squalo Tubarão Squalo Tubarão Giro Tor Giro Tor Giro Tor Argento Prata Argento Prata Argento Prata Argento Prata Linguaggio Lingua Linguaggio Lingua Linguaggio Lingua Linguaggio Lingua Pelle Pele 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 Tartaruga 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 Cora Coraggioso Bravo Coraggioso Bravo Pregare Urar Pregare Urar Aéreo Aéreo Air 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 Aéreo Air Cura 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 squalo tubarão squalo tubarão giro tor giro tor argento prata art linguagem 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 lingua Grazie a tutti.